Una vera bomba arriva dalla Spagna. E potrebbe mettere il Napoli in una sfida diretta con il Barcellona per un nuovo talento. Siamo tornati con un altro aggiornamento bollente sul nostro amato club, portandovi sempre le notizie più fresche e rilevanti direttamente dai retroscena. Come sempre, il nostro impegno è quello di tenervi informati su tutto ciò che può influenzare il futuro della squadra. Prima di addentrarci in questo tema elettrizzante, lascia subito un like al video e iscriviti al canale per non perderti nessuna novità. Secondo informazioni confermate dal Mundo Deportivo, il Napoli ha messo gli occhi su Luis Gustavo Benedetti, difensore mancino del Palmeiras, considerato una delle più grandi promesse del calcio brasiliano. L'interesse degli azzurri, rivelato inizialmente da areanapoli.it, ora riecheggia anche nella stampa spagnola. Benedetti sta attirando l'attenzione non solo di Napoli e Barcellona, ma anche dell'Arsenal, che monitora da vicino la sua crescita nel mercato sudamericano. Il Palmeiras è stato chiaro: per liberare il suo giovane talento, la cifra è di 15 milioni di euro. Il Barcellona ha provato ad avviare la trattativa offrendo 12 milioni, ma l'accordo non è stato raggiunto. È qui che entra in gioco il Napoli, con la fiducia di Giovanni Manna e l'approvazione di Antonio Conte. Il club italiano potrebbe muoversi rapidamente e superare la concorrenza, assicurandosi un rinforzo di prospettiva per la difesa azzurra. Benedetti ha un contratto con il Palmeiras fino al 2029 ed è già nel giro delle selezioni giovanili del Brasile, un segnale ulteriore del suo potenziale per diventare un nome di spicco nel calcio europeo. E ora voglio sentire voi, tifosi del Napoli. La società dovrebbe investire per superare il Barcellona e chiudere l'affare Benedetti? Pensate che sia il difensore giusto per il progetto di Conte? Lasciate la vostra opinione qui nei commenti e, se volete sostenere ancora di più il canale, non dimenticate di usare il Super Thanks.